crociera in barca a vela sul fiume Porto Douro. Porto è famosa per la sua spettacolare posizione sul fiume Douro e una delle caratteristiche distintive della città sono i suoi 6 ponti iconici che collegano Porto e Vila Nova de Gaia. Ogni ponte ha la sua storia e il suo stile, dalla pietra antica all'acciaio moderno. Ecco i 6 ponti di Porto, elencati da est a ovest lungo il fiume Douro. 1. Ponte do Freixo, Ponte di Freixo. Inaugurato, 1995. Tipologia, ponte stradale. Stile, design a doppia trave scatolata. Scopo, costruito per alleggerire il traffico sui ponti più vecchi. Posizione, più a est, utilizzato principalmente dalla gente del posto e dai veicoli. 2. Ponte de São João, Ponte di San Giovanni. Inaugurato, 1991. Tipologia, ponte ferroviario. Architetto, Edgar Cardoso. Sostituito, il vecchio ponte Maria Pia per il servizio ferroviario. Caratteristiche, struttura elegante e moderna con un unico binario ferroviario. 3. Ponte Maria Pia, Ponte Maria Pia. Aperto, 1877. Tipologia, ex ponte ferroviario e non più in uso. Ingegnere, Gustave Eiffel, sì, l'architetto della Torre Eiffel. Stile, arco in ferro battuto. Valore storico, una struttura pionieristica del XIX secolo. 4. Ponte do Infante, Ponte dell'Infante. Inaugurato, 2003. Tipologia, ponte stradale. Prende il nome da Principe Enrico il Navigatore e Infante Dom Enrique. Stile, arco in cemento, uno dei più lunghi del suo genere al mondo. 5. Ponte Dom Luis I, Ponte Dom Luis I. Inaugurato, 1886. Tipo, a 2 livelli, autotram in basso, metropolitana pedoni in alto. Ingegnere, progettato da un discepolo di Eiffel, Théophile Seyrig. Il più iconico, forse il ponte più fotografato di Porto. Ideale per camminare e guardare i tramonti. 6. Ponte da Arrabida, Ponte di Arrabida. Aperto, 1963. Tipologia, ponte stradale. Famoso per avere l'arco in cemento più lungo del mondo quando fu costruito, 270 m. Oggi, puoi salire sull'arco per una vista panoramica. Salita al ponte di Arrabida. Perché è così attraente per i viaggiatori? 1. Viste spettacolari di Porto e Vila Nova de Gaia. La crociera lungo il fiume Douro ti offre una prospettiva unica di entrambe le sponde del fiume. Il paesaggio urbano collinare di Porto con i suoi tetti di tegole rosse, le chiese storiche e le strette strade medievali. Le cantine di Gaia e la tranquilla passeggiata. I panorami dal livello dell'acqua sono imbattibili, soprattutto per la fotografia e il relax. 2. L'esperienza dei 6 ponti. Passi sotto tutti e 6 i ponti iconici di Porto, ognuno con stili, storie e significati ingegneristici diversi, dal ferro dell'era Eiffel ai moderni archi in cemento. Collega i viaggiatori al passato e al presente di Porto in un'unica crociera di 50 minuti. 3. Romantico e rilassante. Molti viaggiatori dicono che è una delle cose più tranquille e romantiche da fare a Porto. Ottimo per coppie, viaggiatori singoli e famiglie. Il ritmo dolce della barca ti dà la possibilità di rallentare e immergerti nel paesaggio. 4. Approfondimento culturale e storico. Alcune crociere offrono audioguide o commenti dal vivo in più lingue che spiegano la storia della città, del fiume Douro e dei ponti che si attraversano. Imparerai a conoscere il ruolo del commercio del vino Porto, il quartiere di Ribeira e la vita locale lungo il fiume. 5. Comodo e conveniente. Le crociere partono regolarmente da Ribeira Porto o Cais de Gaia Gaia. È un modo economico e senza sforzo per godersi le principali attrazioni della città in meno di un'ora. Consigli per i viaggiatori. 1. Il momento migliore per andare. Le crociere nel tardo pomeriggio o al tramonto offrono l'illuminazione più magica. Le mattine tendono ad essere meno affollate. 2. Siediti sul lato destro. Quando parti dalla Ribeira di Porto, siediti sul lato destro della barca per scattare foto migliori dei lodge vinicoli e delle colline di Vila Nova de Gaia e viceversa se parti da Gaia. 3. Porta una giacca leggera. Anche in estate, può diventare ventilato sull'acqua, soprattutto la sera. 4. Scegli una barca con audioguida. Alcune barche includono commenti multilingue, che aggiungono un contesto storico. Se sei interessato a imparare mentre procedi, controlla questo prima di prenotare. 5. Combina con una degustazione di vini.
Molti viaggiatori abbinano la crociera a una degustazione di vino porto in seguito a Gaia. È una combinazione perfetta. Alcuni pacchetti includono anche entrambi. Dove prenotare? I biglietti possono essere acquistati al molo, tramite i banchi dell'hotel o online attraverso le piattaforme. I prezzi si aggirano solitamente intorno ai 15 a 20 euro, a seconda della stagione e degli extra. Le plus vieux des 6 ponts de Porto, Maria Pia est actuellement considéré comme un monument national. Il a été inauguré en 1877 pour le transport ferroviaire et il n'est plus utilisé depuis 1991. El puente más antiguo de los 6 puentes de Oporto, el Dona María, ahora considerado monumento nacional, fue inaugurado en 1877 para transporte ferroviario y se desactivó en 1991. À nossa frente temos a ponte de São João. Esta ponte ferroviária veio substituir a ponte Dona Maria Pia. Foi inaugurada no dia de São João, o santo popular da cidade, no dia 24 de junho de 1981. Ahead of us now is the São João or St. John Bridge, a railway bridge which replaced the Maria Pia Bridge. It was inaugurated on St. John's Day, the 24th of June, 1991. St. John is the patron saint of Oporto. En face se trouve le pont de Saint-Jouan. Ce pont ferroviaire est venu remplacer le pont Maria Pia. Il a été inauguré le jour de la Saint-Jean, Saint-Jouan en portugais, le saint patron de la ville, le 24 juin 1991. Al frente tenemos el puente de São João. Este puente ferroviario vino a sustituir al puente Dona Maria Pia. Fue inaugurado en el día de San Juan, São João en portugués, el patrono de la ciudad, en el día 24 de junio de 1991. This railway bridge, not pass by people, pass by only train, called the railway bridge. Eis que avistamos a Ponte do Freixo, que na realidade
São 2 tabuleiros construídos lado a lado, afastados apenas 10 centímetros entre si. Nascida em 1995, para dar resposta ao aumento de tráfego rodoviário, a Ponte do Freixo serve a zona mais periférica da cidade. From here we can see the Freixo Bridge, which is actually 2 bridges built side by side with only 10 centimeters between them. It was built in 1995 in response to the increase in road traffic, and it serves the outer neighborhoods of the city. Maintenant, nous voici au pont du Freixo, constitué en fait de 2 ponts côte à côte, espacés de seulement 10 cm l'un de l'autre. Construit en 1995 pour répondre à l'augmentation du trafic routier, le pont du Freixo dessert la zone périphérique de la ville. Y en este punto divisamos el puente du Freixo, que en realidad son 2 tableros construidos lado a lado, alejados solamente 10 centímetros entre sí. Construido en 1995 para dar respuesta al aumento del tráfico por carretera, el puente du Freixo presta servicio a la zona más periférica de la ciudad. Reparem no edifício branco. É o Real Colégio dos Órfãos do Porto, fundado em 1651 para recolher e educar as crianças desprotegidas da cidade. Take a good look at the white building. It's the Royal School for the Orphans of Oporto and was founded in 1651 to give a home and education to the city's abandoned and vulnerable children. Observez ce bâtiment blanc. Il s'agit du Collège royal des orphelins de Porto, fondé en 1651 pour recueillir et éduquer les enfants abandonnés de la ville. Fíjense en el edificio blanco. Es el Colegio Real de Huérfanos de Oporto, fundado en 1651 para recoger y educar a los niños desprotegidos de la ciudad. À vossa direita, a muralha fernandina, construída no século XIV. To the right, we can see the Fernandina Wall, which was constructed in the 14th century. À votre droite, la muraille fernandina, construite au XIVe siècle. A la derecha, la muralla fernandina construida en el siglo XIV. Junto a esta fortificação, podemos encontrar o funicular dos Guindais, também ele um elemento histórico construído no século XIX. Esteve desativado mais de um século e foi recuperado no início do século XXI. Right next to it is the Guindais Funicular Railway, a historic monument in its own right, which was built in the 19th century. It fell into disuse for over a century and was restored at the beginning of the 21st century. À côté de cette fortification se trouve le funiculaire historique de Guindaix, qui date du XIXe siècle. Il a cessé de fonctionner pendant plus d'un siècle avant d'être réhabilité au début du XXIe siècle. Junto a esta fortificación podemos encontrar el funicular de Guindaix,
También un elemento histórico construido en el siglo XIX. Estuvo desactivado más de un siglo y fue recuperado al inicio del siglo XXI. Na margem esquerda, bem no topo, destaca-se o mosteiro da Serra do Pilar. On the left bank of the river, way up high, the monastery of the Serra do Pilar stands out. En haut, sur la rive gauche, se dresse le monastère de la Serra do Pilar. En la orilla derecha, bien arriba, sobresale el monasterio de la Sierra del Pilar. Terminado no século XVI, é hoje considerado um dos mais notáveis edifícios da arquitetura clássica europeia, devido à forma única como foi construída a sua igreja e o seu claustro, ambos circulares. Its construction was completed in the 16th century. Nowadays, it is considered to be one of the most important examples of classical European architecture, especially because of the circular construction of both the church and its cloister. Achevé au XVIe siècle, il est considéré actuellement comme l'un des bâtiments les plus remarquables de l'architecture classique européenne, en raison de la façon unique dont son église et son cloître, tous deux circulaires,